cervelli, Ale. Destra e sinistra. Poi arrabbiata 1 a destra, Ale. A destra, arrabbiata 1. Poi dritto, poi arrabbiata 2 a destra. Poi si va su Carperia Palagio, destra. E poi sinistra. E sinistra. E poi Correntaio, curvone a destra. Wow. E poi le Biondetti, Ale. Sinistra, destra. Sinistra, destra. E poi la Buccine. Lungo curvone a sinistra, Ale. Sinistra. E poi tutto il rettilineo, Ale. Tutto il rettilineo lunghissimo. Bravo! 10. Parto male. Un problema. Com'è andata questa partenza, Ale? Siamo partiti! Occhio, adesso arriveranno qui, sei pronto? Arrivando. Ecco che arriva la Toro Rosso! I primi 4 sono già schierati, Ale. Mamma mia che tensione! Mamma mia che tensione la partenza! Sono quasi tutti schierati in fondo, la griglia arriva l'ultimo. Bandiera verde in fondo, la griglia è tutto pronto, i semafori si accendono, vediamo, si accendono, via partiti! La numero 23 è partita benissimo, è partita alla grande, attenzione! Vediamo se ce la fa sorpassare alla prima curva,